Regione Luca Zaia ha annunciato l'arrivo per ottobre di 161 milioni di euro, il saldo per le famiglie e le imprese alluvionate. A 9 mesi dalla grande alluvione arriva la liquidazione del contributo per cittadini e imprese danneggiati. Per la Regione vale come saldo definitivo dopo l'acconto erogato lo scorso Natale. Nell'immediatezza del disastro si parlava di 1 miliardo di euro di fabbisogno, opere comprese. Oggi invece ci sono 161 milioni di euro pronti da spendere su 240 milioni di danni accertati, dice il presidente della Regione e commissario per l'emergenza dell'alluvione Luca Zaia, dandone comunicato ai sindaci dei 9 comuni più colpiti e ai rappresentanti delle rispettive province di Vicenza, Verona e Padova. In totale sono 10.040 le domande di contributo arrivate da 227 comuni veneti, ai quali ora gli alluvionati dovranno esibire ricevute e fatture che verranno esaminate per essere liquidate. Si avrà il risarcimento con i limiti massimi consentiti dalla legge, il che significa, per fare un esempio, una famiglia avrà il 75% dei danni all'immobile con un massimo di 30.000 euro, 30.000 euro per gli arredi, e invece un'impresa avrà il 75% di danni all'impresa e quindi con tutti i massimi previsti. Non ci saranno differenze, assicura Zaia. Mancano ora all'appello i denari per le grandi opere anti-alluvione. Il piano da 2 miliardi e 700 milioni predisposto dagli esperti è coperto solo in parte. 100 milioni di euro sono già stati spesi intanto per riparare i danni agli argini dei fiumi, causa principale degli allagamenti di novembre. Si tratta però di realizzare dei bacini di laminazione, perché se piove così tanto come è piovuto nel novembre scorso, non ci sono argini che tengano, insomma. Per realizzare gli interventi che sono urgenti siamo sull'ordine del miliardo. E all'incontro hanno partecipato i sindaci dei 9 comuni maggiormente colpiti dall'alluvione, ne abbiamo sentiti alcuni. Rattristati perché dopo il momento dell'attenzione seguita immediatamente all'alluvione, a loro impressione si sono sentiti lasciati soli, ora i sindaci dei 9 comuni più colpiti dagli allagamenti, Bovolenta, Caldogno, Vicenza, Ponte San Nicolò, Veggiano, Casalserugo, Saletto, Soave, Monteforte d'Alpone, invitati a Palazzo Balbi dal presidente della Regione Zaia, insieme ai rappresentanti delle rispettive province di Vicenza, Padova e Verona, esprimono soddisfazione per i fondi del governo appena stanziati dalla Regione per gli alluvionati, ma sottolineano le profonde preoccupazioni per la stagione delle piogge dell'autunno prossimo, quando intanto saranno alle prese preziari dei beni danneggiati alla mano, con fatture ricevute di quanto cittadini e imprese hanno speso per rimpiazzarli o ripararli. Il governatore ha capito che noi non stavamo urlando per niente, avevamo veramente bisogno di dare delle risposte chiare e concrete ai nostri cittadini. È da mesi che chiedevo questo, la cosa che mi preoccupa è il tanto lavoro che dobbiamo fare, però lo si fa. Finalmente i nostri concittadini, fin da domani, possono cominciare a fare i conti e hanno la certezza che i sindaci daranno loro il saldo a presentazione di documentazione. La gente nostra non ha tanto la paura di risolvere questo problema che si è verificato dopo l'alluvione, ma è la sicurezza del futuro. C'è la grande preoccupazione che non si ripeta ciò che è avvenuto, e perché non si ripeti a Vicenza e nel Padovano ciò che è avvenuto sul Bacchiglione, occorre quel grande bacino di espansione a Caldogno, che qui è stato finanziato ma che non sarà realizzato prima dell'autunno, per cui un po' staremo con gli occhi verso il cielo ancora almeno per un anno. Chiusa per occupazione, non più per ferie. È il caso della Motori Marini Lamborghini, l'azienda di Agugliaro nel Vicentino, dove producono